Altro blocchi, mezza rovescetta! Ah! Qua c'è un tuo cuore! Gol! Gol! Eccolo qui! E sto a chi? Cristiano, CR7, Ronaldo, 6! Pallone dentro, attenzione, va la Juventus con la conclusione ribattuta, Ronaldo! Va mai, Romantovic, Ronaldo! Il raddoppio della Juventus, CR7, Cristiano Ronaldo, un gol strepitoso, strepitoso, strepitoso! Fa Cristiano! Ronaldo! E' un gol pazzesco! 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 Di Cristiano Ronaldo! Un affresco anche a Stellari! Un destro! Un missile sotto l'incrocio dei pari! Va da essere dentro per Ronaldo! Gol! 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 Il gol europeo pazzesco! Di Cristiano Ronaldo! Cancelo ancora dettore di rigore! Cancelo la parata! Ronaldo! Il raddoppio della Juventus! Cristiano Ronaldo esplode il settore ospiti! Ancora lui! Ancora Cristiano Ronaldo! Il tiro di Ronaldo! La parata in rete! La Juventus ha il vantaggio! Torino 0! Juventus 1! Cristiano Ronaldo! Il cross in mezzo! Attenzione! Chiellini! Colpo di testa! Attenzione! Ronaldo! Il pareggio della Juventus! E chi sarà lui? CR7! Ronaldo! Ronaldo! La Juventus ha il vantaggio! Esplode il pubblico bianconero! Qui a King! A Plulla! Sport! City Stadion di Genda! CR7! Il tiro di Ronaldo! La parata in rete! La Juventus ha il vantaggio! CR7! Il attraversario in mezzo di Pjanic! C'è come in testa la parata in rete! Il raddoppio della Juventus! Cristiano Ronaldo! Fernandeschi balla in mezzo! Colpita il gol, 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 Cristiano! Parte Cristiano! 3 a 0 Juve, 3 a 0 Juve. Colpo di tacco, Ronaldo! Il pareggio della Juventus, GR7! Ancora il gol, il re a San Siro! La scosta la mette in mezzo all'indietro, per il sinistro di Ronaldo, gol, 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 gol! La Juve in gol, con il numero 7, CR7, Cristiano Ronaldo! La scosta! La scosta è la scosta! La scosta è la scosta! La vince Cristiano allo scadere. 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 Ronaldo con il destro! È un gol mostruoso! Mostruoso di Cristiano Ronaldo! Una sassata alle spalle di Perin. 0-0. Juventus 2! Juventus 2! Un gol! Incredibile! Di bala! Di bala! Di bala! Di bala! A sinistra c'è Ronaldo! Di bala! Serve Ronaldo! Porta vuota! Cristiano allo scadere! Cristiano allo scadere! Cristiano allo scadere! Cristiano allo scadere! Buono l'asservizio per Cristiano allo scadere! Destro! Goal! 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 Juventus 3! Sampdoria 0! Attenzione a Danilo! Danilo va sul fondo! Il suo traversone in mezzo verso Ronaldo! Il pareggio della Juventus! L'ultimo 24 del secondo tempo! Cross al bacio! Da parelli Danilo! Stacco meraviglioso! DCR7! 2-2! Hai papà! Tengo 1 za dubertura! Di, lda! Tengo 2, lda! Yuki! Fu! 2-1ере Il raddoppio di Cristiano. RONALDO! 3 a 0, Cristiano Ronaldo! E' la doppietta di Cristiano Ronaldo! E' la doppietta di Cristiano Ronaldo! La Juventus ha il vantaggio! Juventus 1, Napoli 0, a chi se non lui? Cristiano Ronaldo! Bastoni, c'è l'uscita di Andano, vincente in zona e Ronaldo gli porta il mio pallone! RONALDO! La palla in rete! La Juventus ha il vantaggio! Cristiano Ronaldo! Contro-Traversone per la testa di Ronaldo! Gol! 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 2 a 0, la doppietta di Cristiano Ronaldo! Chiesa punta la porta! Chiesa ancora! Chiesa, raso terra, Ronaldo! RONALDO! La Juventus ha il vantaggio! Cristiano Ronaldo! RONALDO! Quadrato dalla banderina, il suo traversone in mezzo, Ronaldo! La Juventus ha il vantaggio! Gol nel numero 768 in carriera! La professionista, va a superare Pelé! Cristiano Ronaldo punta la porta! RONALDO! Cagliari 0! Juventus 3! Ha messo la tripletta CR7! Questo! Valete! Pasqua! Benete! Grazie a tutti.